Respiro piano per non far rumore, mi addormento di sera e mi risveglio col sole. Son chiaro come un'alba, son fresco come l'aria. Divento rosso se qualcuno mi guarda e son fantastico quando sono assorto, nei miei problemi, nei miei pensieri. Mi vesto svogliatamente, non metto mai niente che possa attirare attenzione, un particolare solo per farmi guardare. E con la faccia pulita cammino per strada mangiando una mela, coi libri di scuola, mi piace studiare, non me ne devo vergognare. E quando guardo con questi occhi grandi, forse un po' troppo sinceri, sinceri, sì, si vede quello che penso, quello che sogno. E qualche volta faccio pensieri strani, con una mano, una mano mi sfioro, io solo, dentro la stanza e tutto il mondo fuori. Grazie a tutti.